naso ribelle. Una mattina era a Veno, sul Lago Maggiore, un signore che abitava di fronte al pontile, dove si prendono i battelli, si guardò allo specchio e gridò: «Il mio naso!» Il naso, in mezzo alla faccia, non c'era più. Corse sul balcone e vide il naso che si avvicinava al pontile e si imbarcava sul traghetto per Verbania. «Ferma, ferma!» gridò il signore. «Il mio naso! Al ladro!» La gente rideva. «Gli hanno rubato il naso! Brutto affare!» A quel signore non rimase che inseguire il fuggitivo. Purtroppo arrivò appena in tempo per vedere il battello che si staccava dal pontile. Si tuffò in acqua per raggiungerlo, ma non vi riuscì. Qualche giorno dopo, un pescatore trovò nella rete il naso e lo portò al mercato. La domestica di quel signore, recatasi al mercato, vide il naso fra le tinche e i lucci. «Ma il naso del mio padrone!» esclamò inorridita. «Datemelo subito che glielo porto!» «Io l'ho pescato e lo vendo a peso d'oro», dichiarò il pescatore. La donna corse a informare il padrone. «Dagli quello che domanda, voglio il mio naso!» La domestica comprò il naso, lo avvolse in un fazzoletto e lo riportò al suo padrone, che lo accolse emozionato. «Ma perché sei scappato? Che cosa ti avevo fatto?» Il naso disse: «Non metterti mai più le dita nel naso, o almeno tagliati le unghie!»